La mattina molto presto, nella laguna di Venezia, puoi vedere una nebbia salire dai canali. Noi veneziani la chiamiamo Caigo. Questa lampada è un frammento di quel paesaggio. Il vetro soffiato del diffusore ha la stessa sfumatura. Passa dal bianco della nebbia alla trasparenza dell'aria limpida. Il vetro artigianale disegna un volume semplice e leggero. La luce è intensa e avvolgente, ma non abbaglia mai perché viene filtrata dal bianco del diffusore. Questa lampada riproduce l'atmosfera misteriosa e rarefatta che avvolge i pescatori veneziani all'alba. Questa lampada riproduce il territorio. Questa lampada riproduce l'atmosfera ma non abbia poco.